Catena il contropiede di Marzellinio, Mammarella e poi il palo Isgro, anche lui appena entrato in campo, rientra sul destro e calcia Dimas può andare, la serzata di Dimas Ma Mammarella fa una parata assurda Dentro da Marzellinio, di ritorno per Dimas Poselito, Marzellinio, Mammarella Premia Schirina, che colpisce il palo e poi Mammarella Occhio qui al brutto pallone perso Pallone in avanti per Rossetti